realizzato così grande in indissoluto fatto monetario da renderlo sacramentale ai nostri Cristo della Chiesa, guarda questi sposi che implorano il tuo aiuto e l'intercessione della Vergine Maria e Santo Rosario di Roma, ma che attraverso le vicende della vita si sostengono con la forza dell'amore e si rendono custoditi dello spirito e nel Dio della pace, e godano della tua amicizia, del tuo conforto e della necessità, e riconoscono che la fonte della purezza e della felicità. Per Cristo nostro Signore. Signore sia con noi. E con il tuo spirito. Grazie, Don Salvatore. Harap kayo dito pang continue ang makuha ang kuhan. Magsama kasi.